Come ghiaccio e pietra Un'altra notte insonne mi aspetta e non sentire all'improvviso più bisogno di nulla. Il pensiero si perde fra sorrisi e sussurri e a suo piacere s'alza e poi cade. Si incastra, si increspa e s'avvinghia, poi si rilassa. Fuori tutto tace ed io immobile resto ancora mentre ogni desio scompare come ghiaccio e pietra. Maestro in silenzio ci porta via il tempo, senza indugio mi ripeto. No al mio dolore non vi è cura, canto la fine di un amore materno. Il tuo mancare è come lo scirocco di un dardo, una nota distorta in un'armonia. Rallenta il mare, perde il suo profumo, si spegne il cielo, il mio stesso pensiero, al ricordo dei nostri abbracci, salati, perisce. Con te volano via le foglie e i colori dell'autunno e già ti sento il fruscio del vento. Piovono tappi di sughero e castagne, scivolano via i sogni di una vita, le campagne in lutto aspettavano le tue cure. Addio, ristoro delle chiome d'ulivo, con te. Se ne va la mia giovinezza, l'aria leggera e la primavera. Come cambia la natura dopo la morte agli occhi tristi di chi veglia. Ed io, immobile, resto ancora, mentre ogni desio scompare come ghiaccio e pietra.